Sindaco Bordin, l'importanza dei rapporti umani anche nel commercio. Montebelluna è un modello a livello nazionale per quanto riguarda i rapporti con l'Ascom Confcommercio e il nuovo progetto Metamorfosi dopo il distretto del commercio. Questo è possibile perché c'è una collaborazione continua tra varie istituzioni, l'amministrazione comunale, Ascom Confcommercio e tutti i commercianti del centro, non escluso ovviamente il Mosaico, che è l'associazione proprio dei commercianti del centro cittadino. Non sono solo rapporti istituzionali, come amministrazione crediamo prevalentemente nei rapporti umani e continuiamo a dimostrarlo, e questo ne è il risultato. Un progetto che si sviluppa pensando non solo a intercettare domanda e offerta dei locali sfitti, ma anche a pensare, a progettare qual è il modello anche di trasporto e di consegna delle merci nel medio futuro. Sui negozi di vicinato però c'è anche tanta ipocrisia. Io purtroppo odio l'ipocrisia e quindi tutti quanti siamo pronti a riempirci la bocca dell'affetto e dell'amore che abbiamo nei confronti dei negozi di vicinato e dopo il mercato online la fa da padrone. Noi dobbiamo continuare a valorizzare e a supportare quei negozi di vicinato che sono qui a Montebelluna. Io parlo per Montebelluna, ovviamente riguarda tutta l'Italia, perché il negozio di vicinato non vende solo un prodotto asettico, è anche rapporto umano. E qui torniamo al ragionamento precedente: il rapporto umano è alla base di tutto, anche del commercio della nostra città.